Queste mani una volta servivano per combattere Ora per piantare asce Devo capire Cosa faccio Sul set di Kung Fu Panda Voglio scalare scogli Lanciare mantelli Qui hanno rimosso qualcuno i CGI Voglio capre volanti In città volanti Con cosplayer volanti Proietterò i miei film Scatenando saette Sì E Chris Pratt mi porterà Jurassic World Ricorda cosa ho detto Quando è il tuo ultimo film e ti sostituiscono con la Portman Chiedi un aumento di cachet Non a me Vabbè Chiederò a Kevin Chiedi un aumento di cachet Chiedi un aumento di cachet